Buona Pasqua a Pasqualino, buona Pasqua a Nicolino, buona Pasqua anche a Tonino, buona Pasqua pure a te, buona Pasqua agli avvocati, buona Pasqua ai ragionieri, buona Pasqua anche agli usceri. Chi è? L'esattore del fisco. Ah. Beh, buona Pasqua pure a te, buone feste ai granatieri, buone feste ai bersaglieri, buone feste anche ai pompieri. Chi è? Lo caporale della giornata. Ah. Beh, buona Pasqua pure a te. Vieni poi che in fondo in fondo fa la pace, tutto il mondo fa i capricci, fa i matticci, ma alla fine devi dire. Buona Pasqua a mia sorella, buona Pasqua a mio fratello, buona Pasqua ai miei cugini. Chi è? Qua suocera. Ufa. Beh, buona Pasqua pure a te, buona Pasqua agli autisti, buona Pasqua anche ai vestiti, buona Pasqua ai lambrettisti. Chi è? Il vigile urbano. Ah. Beh, buona Pasqua pure a te. Vieni poi che in fondo in fondo fa la pace, tutto il mondo fa i capricci, fa i matticci, ma alla fine devi dire. Buona Pasqua a casa mia, buona Pasqua a papà mio, buona Pasqua a mamma mia. Chi è? Il padrone di casa. Ah. Beh. Buona Pasqua pure a te. Buona Pasqua al Polo Nord, buona Pasqua al Polo Sud, buona Pasqua all'Occidente, buona Pasqua pure a te.